La canzone dell'addio E' stato divertente giocare in alegria C'è un sono incommiente che il tempo vola via Addio, addio, amici addio Noi ci dobbiamo lasciarli Ma io dico che è ok Io non vedo l'ora di tornare Voglio ritornare E adesso è l'ora di andare indietro Ma che conico io E ora è bello sapere che Torneremo a vostra compagnia Vostra compagnia Addio, addio, amici addio Ma venite domani da noi La luna e l'orso nella casa blu Torneranno per giocare con voi Qui con voi Qui con voi Ciao ciao luna Ciao Beh, grazie per l'adventimento Ciao Ah, quasi dimenticavo Se domani niente video Ciao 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 hi